che solo stringendolo si è spaccato qua, cioè veramente è fatto con, con il cartone, non lo so, cioè io ho stretto a malapena lì sotto, si è rotto, si è aperto. Boh, comunque sì, lo rimborso assolutamente, mamma mia. Cioè, ma piuttosto, no? Ma mettetegli qualcosa qua. È vero che poi non andrebbe benissimo in in alcuni mobili, però almeno evitate che si spezza, perché è una tristezza, c'è una resistenza che, mamma mia, un pezzo di cartone o un pezzo di legno regge di più.